Ehi, dico a te, vuoi un apparecchio acustico a costo zero? Acustica Friulana, via Visinale 16, Muzzana del Turniano, Udine. Telefono 334 27 67 731. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Pagamenti su misura. Non aspettare di non sentire. Campagna di prevenzione dei problemi uditivi. Acustica Friulana. Test dell'udito direttamente a domicilio, semplice e veloce. Un'occasione da non perdere. Cordiale saluto gentili amici e amiche alla visione all'ascolto, edizione del pomeriggio del nostro audio video giornale. Abbiamo subito con una notizia dell'ultima ora. E allora, per dire che c'è stato un incidente questa mattina all'interno di una strada sterrata boschiva in località Altovizza, in comune di San Pietro al Natisone. Un uomo alla guida di un auto articolato, per causa in corso di accertamento, che trasportava una pala meccanica è finito fuori strada terminando la sua corsa nella boscaglia. Soccorso estratto dal mezzo, è stato trasferito per accertamenti all'ospedale di Udine, dove si trova tuttora ricoverato per le fratture riportate, ma per fortuna fuori pericolo di vita. In corso le operazioni di recupero del mezzo accidentato. Adesso andiamo a Pordenone con un importante incontro che si è svolto quest'oggi. Per dire che siete un modello, siamo qui per imparare a collaborare, l'ho detto stamani l'ambasciatore del Marocco in Italia, Youssef Balla, durante il bilaterale tra la delegazione che guidava e il sistema Pordenone, composto dal Polo Tecnologico Alto Adriatico, l'EF 4.0, Interporto Centro Ingrosso, CRO di Aviano e Confindustria Alto Adriatico. Era presente una nutrita rappresentanza di imprese, tra cui l'Electrolux Professional, Cimolai e San Giacomo. E adesso ci spostiamo a Trieste per la festa della polizia locale. Assessore Roberti, 159esimo anniversario per la Polizia Locale, un corpo fondamentale per la sicurezza del territorio. Oggi sì, siamo qui presenti per festeggiare questo anniversario importante per un corpo che è tra i primi in Italia per longevità. Un corpo che è assolutamente fondamentale come tutti i corpi di polizia locale perché sono un presidio importantissimo sul territorio, non soltanto per la sicurezza ma proprio come punto di riferimento per i cittadini. In fin dei conti noi ricordiamo sempre quanto il comune sia l'istituzione più vicina al cittadino, quella più vicina al territorio, e quando vedi un agente di polizia locale sai che è quello un dipendente del comune, dell'istituzione comune che sta sul territorio per dare aiuto ai cittadini in ogni singolo ambito, e ovviamente quando vedi una divisa di questo tipo hai anche una sensazione di sicurezza che soltanto le divise delle forze di polizia, quindi delle forze di polizia locale, di carabinieri, della Guardia di Finanza, della Polizia di Stato, sanno dare al cittadino. Quindi sempre più dobbiamo puntare su questo tipo di corpo in sinergia con tutte le altre forze dell'ordine per garantire tutta una serie di servizi fondamentali per il cittadino. Cambiamo argomento e parliamo di cultura perché c'è stato oggi l'incontro tra le capitali europee della cultura. Rijeka incontra Nova Gorica e Gorizia. Fabrizio Reti, assessore alla cultura, dice nella nota che siamo sulla strada giusta per ottimizzare l'occasione storica per il nostro territorio. Grazie alla cultura porteremo indotto economico alle nostre comunità. Un passaggio del testimone simbolico tra Rijeka, capitale europea della cultura per il 2020-21, con Nova Gorica e Gorizia, che saranno capitali europee della cultura 2025. Una giornata intensa che ha visto la delegazione delle due Gorizie giungere a Rijeka. Al meeting hanno partecipato il sindaco di Nova Gorica, Klemen Miklavic, l'assessore alla cultura e sviluppo turistico Fabrizio Reti, in rappresentanza del comune e del sindaco Ziberna. Con loro il gruppo ECOC 2025 e personale delle due amministrazioni locali. Ad accoglierli c'era il primo cittadino di Rijeka, Boyko Obersnel, con Irena Kegar-Shegota, direttore di Rijeka 2020, e Ivan Sharar, capo del Dipartimento della Cultura. Adesso parliamo di sport nel prossimo servizio per dire che
La Vertical Ring è un'occasione imperdibile per appassionati di mountain bike che permette di gareggiare su un percorso di 60 km su un dislivello di 2200 metri, ma rigorosamente in coppia. Penso che questo sia un modo davvero originale e bello per condividere un'esperienza sulle due ruote e scoprire allo stesso tempo luoghi meravigliosi del nostro territorio. Così l'assessore alle finanze Barbara Zilli, durante la presentazione della quarta edizione della gara di mountain bike a coppie Vertical Ring MTB che si è tenuta questa mattina a Tarcento. Si tratta di una competizione che rientra nel programma di Sportland organizzata dall'associazione sportiva dilettantistica Kigosis di Tricesimo sotto l'egida dell'AXI, settore ciclismo, che prenderà il via domenica prossima alle 9. La competizione rientra nel circuito Four Season MTB Tour e del trofeo MTB AXI Udine 2021 e si sviluppa lungo l'alta Val del Torre e le pendici del Monte Fait con partenza e arrivo a Tarcento. Con questa notizia chiudiamo qui la nostra pagina informativa, come sempre grazie per la visione e l'ascolto. Appuntamento più tardi, news e aggiornamenti chiaramente sul nostro sito www.friulitv.net. Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti.